Eccola, mettimi a fuoco, baby! Ciao Runner Rospi e benvenuti in questo nuovo fantastico video. Dovete sapere che nell'ultimo periodo io ho vissuto un intenso struggimento e questo struggimento deriva dal fatto che la mia necessità proprio psicofisica di fare video belli va in contrasto con la mia necessità di avere del tempo per fare anche delle cose che mi fruttano dei soldi per vivere. Quindi ho cercato di trovare, per così dire, il connubio tra risparmiare tempo ma fare comunque dei video gradevoli, e sono giunta alla conclusione che questo fosse il video perfetto. Tutti voi conoscerete Tiger, il negozio per eccellenza che vende cose carine, di qualità schifosa, a prezzo bassissimo. Ecco, io ho deciso, in una giornata dove faccio più o meno ciò che faccio tutti i giorni, ovvero manifestare a favore dei diritti di tutti, di infiltrarmi in un Tiger, prendere un po' di roba a casaccio dagli scaffali per scoprire se da tutto quello che ho acquistato c'era del materiale artistico che avrebbe veramente potuto essermi utile per disegnare. Vediamo. Quindi adesso dobbiamo fare razzia di cose per disegnare. Francesca. Ora praticamente bisogna uscire senza provare il desiderio di comprare nient'altro. Lo scontrino, ragazzi. Tutti quanti dovete ricontrollare sempre prima di lasciare il locale per evitare che vi addebitino 25 amari comprati dal tavolo di fianco. Io svuoto tutto. Molto bene, molto bene. La cosa alla quale io stavo puntando in realtà da molto tempo sono questi marker, perché mi ricordo che ai tempi prime persone all'interno dei gruppi di disegno su Facebook iniziarono a scrivere: ma lo sapete che da Tiger vendono i Copics Krausi? E tutti quanti a depredare i Tiger di questi Copics Krausi. Quindi io me ne sono comprata una bella scorta, mettiamo il caso che dovessero finire, perché sapete che a Tiger ogni tanto rifanno l'inventario, poi non trovi più le cose fighe che trovavi un tempo. Quindi mi sono comprata tipo tutti i colori, che poi alla faccia degli Scrausi, ragazzi, cioè sono 32 euro solo di pennarelli, quindi vabbè che sono Scrausi, però insomma sono anche 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, ragazzi. So fare anche le tabelline, madonna. Ma con queste skills ancora qui a fare la youtuber sto. Poi ci sarebbe questa palette di acquerelli. Praticamente l'ho presa, poi mi sono scordata di prendere i pennelli. E allora che abbiamo fatto? Niente, potrei usare i pennelli normali che già ho, che saranno anche di qualità migliore, ma ci eravamo prefissati di fare qualcosa soltanto con gli strumenti di Tiger. Potrei intanto, che ne so, tirarla fuori, guardarla. Sì, è esattamente scrausa come sembra. Abbiamo questo portapenne, è assolutamente inutile, ma tanto a me serviva un portapenne. Poi abbiamo lo sketchbook, che in realtà lo spessore dei fogli non è poi così serio. Diciamo che gli acquerelli non ce li si fa, ma non so neanche se ce li si fa i pantoni. Però ci si prova, quello senz'altro. Poi ho preso una banalissima gomma. Poi mi sono presa questa cosa che veramente mi vergogno di averla presa, perché sono dei... penna a cera. Sono proprio delle cere, ma io pensavo fossero matite. Che cosa voglio combinare con questa roba? Perché vedete, Tiger è così: tu entri, compri un botto di roba soltanto perché esteticamente dici wow, che figata, poi torni a casa e capisci che hai speso dei soldi a caso, perché realmente quello che hai comprato non serve a niente. Poi questi qua, l'unico motivo per cui l'ho presi è perché se tu tiri questo filo qui, tu puoi sbucciare la matita. Allora sbucciamo questa matita giusto per capire di cosa stiamo parlando. Ma ha senso? Capisco. Sì, no. Poi giusto per completare il tutto, perché abbiamo detto dobbiamo disegnare con la roba di Tiger, mi sono presa 12 milioni di matite e vabbè, le metterò qua. Ma che belle, guarda che bello, guarda. Sembra veramente una cosa professionale, mi piace. Per appuntare le matite avrei potuto veramente prendere quello normalissimo, se anche ti apri a un certo punto, però... Avrei potuto prendere quello normalissimo a forma di appuntamatite. È proprio mio, nel senso, dovrei fare tutto il video così. Perfetto. Ultima cosa, abbiamo queste, sono delle
Non lo so neanche io cosa sono perché non me lo ricordo. Ok, sono dei Trattopen, molto semplice. Quanto sono costati i Trattopen? 1,4 €? E beh, se non fosse che dentro non ci sarà minimamente inchiostro potrebbero anche essere convenienti. No raga, basta di essere sempre così prevenuti. Per favore, guardiamoci negli occhi, siamo seri. Adesso riempiamo l'astuccio con i Trattopen. Ci mettiamo pure le matite, la nostra dignità. Chiudete bene. Magari me lo tolgo, visto che siamo qui, li vogliamo provare o no questi Copic di Tiger? Ok, vabbè, però alla fine non mente, cioè è veramente così come dice di essere. Sono comunque grigi caldi, non grigi freddi. È quasi simile al colore della mia pelle, senza esagerare. È più tipo la pelle di Riccardo. Niente? Uno è un giallo canarino e l'altro è un po' più mango. Ops, mi sono comprata 2 volte gli stessi pennarelli. Passiamo al verde. Abbiamo 3 verdi, uno è un verde pisello, uno è un verde, che ne so, non so come si chiama questo, selvaggina, e questo qui è il verde sottobosco. Decidiamolo noi come si chiamano i nuovi verdi. Allora, il verde pisello. Aspetta, per dire pisello. Ho la sensazione che non ci sia neanche un colore adatto alla pelle. Ne aprirò 3 insieme. No, abbiamo un bel magenta che invece è rosso. Benissimo. Piuttosto, quello che volevo capire a questo punto è: i Copic sono pennarelli ad alcol proprio perché ci puoi fare le sfumature, ci puoi fare le campiture. Che ci puoi fare con questi? A livello campitura ci siamo. E se ci ripassi ovviamente si scurisce. Il punto è che questa punta che hanno questi pennarelli non è adatta per fare sfumature. Non è davvero una punta pennello, è più una punta da pennarello, quindi non si presta moltissimo. Diciamo che per via della punta e anche per via del fatto che molti di questi colori sono in realtà non affini, non è facilissimo ottenere delle sfumature. Mi piace molto questa gradazione molto chiara, peccato che ci si potrà probabilmente fare poco. Qualcosa è venuto, cioè, però in modo troppo aggressivo per i miei gusti. Poteva essere peggio come cosa, devo dire la verità. Piuttosto adesso dovrebbe essere arrivato il momento di fare qualcosa all'interno del nostro sketchbook. Quindi abbiamo sketchbook, matita, temperino, gomma, Trattopen. E vediamo se è arrivato o no il momento di fare la magia. Eccoci quindi nella fase rilassante del video, quella in cui vi parlo e voi vi immaginate che io vi stia amorevolmente sussurrando all'orecchio, e la cosa potrebbe anche essere vera nel caso stiate guardando questo video con le cuffie. Ho messo un po' di fogli sul retro dell'illustrazione per evitare di sporcare anche tutte le pagine successive, anche se i riempimenti non sono perfetti e un po' devo dire che il segno delle pennellate si vede. Diciamo che sono abbastanza soddisfatta del risultato. Tornando al disegno, ho scelto una palette di colori con marrone e turchese, un po' perché essendo colori complementari, stavano bene assieme, e un po' anche perché stavo cercando delle tonalità che avessero delle gradazioni gradevoli, diciamo, tra i marker a disposizione, quindi appunto non cose terribili come il viola che lo odio. Ho preparato un'illustrazione molto semplice di un tizio sullo skate con un avambraccio inverosimilmente lungo rispetto al normale, e quindi ho deciso di fare prima le campiture e poi i contorni, giusto perché non conoscendo la natura di questi Trattopen non volevo rischiare di portarmi via il colore con i pennarelli. Quindi bella carica, ho deciso di fare un'ulteriore prova con una sorta di sireno, si può dire sireno, non lo so, manga o qualcosa del genere, per poter provare anche eventualmente un po' di sfumature sulla pelle. Per questo ho scelto il verde perché si è prestato abbastanza, avendo a disposizione 2 gradazioni che sembravano piuttosto vicine tra loro. Essendomi presa bene con questo stile ho deciso di andare avanti e rovinare ben bene tutto, provando a fare anche delle gradazioni di blu e ovviamente, povera stolta. La cosa peggiore poi è stata scoprire che mi fossi scordata di mettere di nuovo il foglio in mezzo alle pagine, e così ho scoperto che il nostro skater sul retro è diventato un po' più arancione del previsto. E poi niente, mi sono messa l'anima in pace e ho continuato. realizzare questi disegni ho comprato 10 matite HB a 2 euro, 4 Trattopen a 1 euro, una gomma a 1 euro, un temperino a 1 euro, poi c'è il portapenne che costa 2 euro, wow, lo sketchbook quadrato che costa 2 euro, praticamente questo è l'affarone del secolo, e poi 8 pacchi di marker che sono 32 euro, ma in realtà, visto che uno l'ho comprato duplicato e costano 4 euro l'uno, in realtà sarebbero dovuti essere 28, per un totale di 37 euro effettivamente spesi per far qualcosa, e la restante parte per arrivare a 54 spesi a caso, ma come sempre quando si entra dentro Tiger, perfetto. E quindi nulla, ho speso male i miei soldi, ma non nella loro interezza, diciamo, soltanto in parte. Quindi ragazzi, finalmente possiamo giungere a una conclusione. Copic di Tiger, sì oppure no?
Sin dall'inizio io sono sempre stata più sul sì che sul no, e dopo averli utilizzati devo dire che non si può che riconfermare questa teoria, perché li ho utilizzati per colorare sia cercando di fare una colorazione con sfumature che con tinte piatte. Ovviamente quella con le sfumature sarebbe stata senz'altro la più complicata delle due. Il risultato non è ottimale, ma c'è una componente di per sé il pennarello non ha la punta giusta. Magari nelle mani di qualcuno più bravo a utilizzare Copic, perché io effettivamente non li ho quasi mai utilizzati per colorare, sarebbe potuto derivare un risultato diverso almeno. Secondo me, tra l'altro, ci sono soltanto alcuni colori con i quali si possono effettivamente provare a fare delle sfumature. Non si può senz'altro passare da un blu scuro ad un azzurro sperando che la sfumatura venga graduale se noi non abbiamo le gradazioni intermedie. Quindi ok, con il verde sono riuscita a fare qualcosa, già se provi ad andare sul rosso non è proprio il massimo. Con il marrone, per dire, ci si riesce senz'altro perché ci sono tutte le gradazioni, partendo dal nero, perché poi alla fine, come vi ho detto, non è un grigio ma è realmente un grigio caldo. Con il blu forse si riesce a tirar fuori qualcosa, con il verde e poi effettivamente secondo me le campiture non sono per niente male. Effettivamente il colore viene distribuito bene, l'unica incognita è quanto colore è contenuto all'interno di ogni pennarello, perché lo sanno tutti che l'inchiostro è una cosa costosa. La prima cosa che manca all'interno dei pennarelli Scrausi è proprio l'inchiostro, cioè funzionano per 5 minuti e poi si scaricano subito, quindi ci sarebbe un attimo da capire quanto effettivamente può durare uno di questi pennarelli. Però nel complessivo io sono piuttosto soddisfatta. Pure queste matite sbucciabili, no? Tutto sommato fanno schifissimo, però dai, utilizzandole così non sono proprio male. Non le consiglierei per nulla al mondo. Fine del discorso. Poi, magari un giorno farò proprio il paragone Copic versus Copic Scrausi e vediamo cosa esce fuori sullo stesso disegno però. E quindi direi che alla fine di questo video le conclusioni che si possono trarre è che se un giorno per qualsiasi motivo doveste avere un attacco d'arte e non aveste il materiale per portarlo a compimento, potete sempre entrare da Tiger e qualcosa più o meno lo potete trovare. Io, Runner Rospi, vi ringrazio moltissimo per aver visto il video fino a questo punto. È un video diverso, un po' particolare, però io spero tanto che vi piaccia, perché nel caso questo video dovesse piacervi terrò seriamente in considerazione l'idea di farne degli altri, perché per me è stato divertente da girare e non lo so, potrebbe essere una cosa carina. Sapete quante altre cose ci stanno da Tiger che non abbiamo ancora provato? Poi io non vedo l'ora di spendere i miei soldi. No, non è vero, odio questa cosa, odio spendere soldi per delle cose inutili. Non è vero, sono una contraddizione umana io. Comunque non lo so, magari questo quadernino pian piano a forza di far video si riempirà di robe, poi un giorno ci farò un giveaway e lo darò, non lo so, a qualcuno. Runner Rospi, grazie ancora per aver visto il video. Io ringrazio moltissimo anche TT che mi ha dato questa bellissima maglietta, per la quale sarò sempre eternamente grata, che se foste interessati trovate il link in descrizione. E niente, io vi mando un saluto, un abbraccio e un buffetto affettuoso. Ciao!